Una vecchia scatola, dimenticata in un angolo della soffitta, coperta di polvere e della sporcizia accumulata nel tempo. Aprire quella scatola sarà come affacciarsi a una finestra temporale. Passato e futuro si mescolano, colori, immagini, suoni, ricordi. Uno sguardo intenso, triste e sereno sul mondo, dalla cima di una montagna infinita, tra tuoni, fulmini e terremoti, prati, fiori e una sorgente di acqua purissima. La fonte dell'origine della vita come della morte. A lei tutto si riconduce, a lei tutto ritorna. Flux in divenire. Grazie a tutti.